mia amata vittoria sono così orgoglioso, fiero e pieno di gioia di poter chiamare moglie che penso davvero di essere più fortunato del mondo questo giorno è il completamento di un viaggio iniziato insieme qualche anno fa è pura felicità nel condividere insieme gioie, paure, progetti con te e realizzare i nostri sogni ogni giorno mi regali una favola con infinito amore e realizzare i nostri sogni Grazie a tutti Grazie a tutti